E' un genio, raga, ma chi è? Non lo so, gabbia pizza Eccola qui Oh, però è buona, eh È buona, eh Sì, Frank No, non è una bella epoca Comunque è una verie jouet Però era forte, forte prima E' la mezza Grazie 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 per gli auguri a tutti Se sei intelligente le capisci, tio, cioè Non riesco ad aprire la bottiglia Grazie Grazie comunque per gli alert Non ho fatto in tempo a leggere che ha mandato gli alert Aspettare, non riesco a aprire la bozza Qualche indizio? Allora E' Nico? Raga, non riesco a ringraziarvi singolarmente per gli auguri, però, eh Per la cosa Dario Grazie Maive Grazie, Maive, per aver regalato dieci sub Madonna del signore Si capisce un cazzo Sì, ragazzo Ma se non c'è una guata al parcheggio Auguri Dario Grazie, grazie a tutti per gli auguri Sì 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 Porco Dio Ma ha veramente preso il P2, eh? No No No, è vero Minchia Da Ma non si capisce un cazzo Mi so Mi so sbrodolato tutto Vado Vado a canna dalla bozza Vado a canna dalla bozza Vado a canna dalla bozza E spinge Ma solo me Mamma mia raga Mi sbrodola tutto addosso Grazie Grazie comunque a tutti per gli auguri Audio Grazie per gli alert Però non riesco a leggere gli alert Non mi escono raga Grazie, grazie a tu Mamma mia, non si capisce un cazzo Cioè la chat è troppo veloce Non riesco a leggere A vederla Porca troia Questo me lo bevo nel chilling Tanti auguri Castone